Oh yes, signor, no, in the night Ok, schizzo momentaneo Ecco, come al solito Che ora sono? Sono le 4.25 di mattina Minchia, come al solito mi lacrima o l'occhio Ogni sera ne augura, una sera ne lacrima l'occhio L'altra sera ne fa male la lingua, la sera dopo ne fa male il dito nel piede Poi il prude dovunque Sono cagionevole Una volta il capezzo Guarda, guarda che bella fontana Questa sera sono un pesce morto dentro No Cos'è quella roba lì che schifo? No, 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 una vera Oddio, aspetta Ah, madonna Madonna, una vera Cosa? Quella lì Che schifo Allora, adesso vi porterò a fare un viaggio Madonna, ma che schifo, ma che vera è vera Non lo so Che ansia Secondo me l'hanno messa lì apposta Perca miseria No, è chiuso Ah, no, ma è dall'altra parte Tieni la potenza Andiamo Allora, adesso vi porterò In questa Ma abbiamo inquadrato Il viaggio in questa casa Siamo in un after In una fattoria A Porta Venezia Allora non so di niente Porta Venezia Sì Ti vuole così dire Si vedono due puntini e basso Non si vede un cazzo Però praticamente sembra È un giardino di meraviglia Sì Non so di niente Siamo, siamo bui Oh cazzo Dobbiamo andare sotto fonti di illuminazione Perché Beh diciamo che questo è il nostro miglior video Tu sei cattivo con me Perché Guarda, guarda Qua mi piace da proprio Vediamo, qua si vede Ma do Ma do Ma se vede un marocchino Perché è buio Sono maruccio E devo dire Ehi Ehi Un gumblare Un agendino Ce l'ho un agendino Spesso che lo faccio Allora Ah ma dobbiamo sare Comprare un agendino Stira monastero Stira anche i pantaloni Analizziamo la struttura artistica di questo palazzo Mi sono messo da bravo in storia dell'arte Allora vediamo A parte che questi capitelli che vedete lassù Corinzi Sì, Corinzi Mi pare Perché allora Corinzi e foglie da canto Invece dorico sono quelli semplici E quello E invece poi c'è il terzo ordine Che sarebbero quelli Allora Orico Oh adorico Corinzi E così c'era l'altro Eh non mi ricordo l'altro Perché io Che figura di merda Oddio Dorico Dorico Corinzi Dai ragazzi come si Orico No Dorico Oreo Giovanni Graviolo Cannuccia Borraccia Vaso da notte Le parole che ti fanno qui ridere quali sono? E' il tuo cazzo E poi lo che mi fanno più ridere è se no? Giù mi sai A me fa ridere Geppetto Pannocchia Bacca Mucca Scorreggia Scorreggia Tu immaginati se siamo in una situazione Meteorismo Ho trovato una nuova idea Per tipo scaldare le case Mi sei rotto lo scaldavano Scaldare le case dovremmo Tutte le famiglie che sono affette da forti problemi di meteorismo Potrebbero affidarsi a quella fonte per alimentare la propria casa Perché il gas che sprigiona comunque Che cosa sto dicendo? Io stavo ancora pensando a Dorico Corinzio Dorico Corinzio Ma scritto Ma scritto Mi amore Perché? Ah ok arriviamo Eh troppo arriviamo Stiamo fumando Non è da dentro Mi non possiamo neanche sfumare un segreto Che palle Mi fanno piangere Faccio la trappola Dorico Corinzio Dorico Corinzio Allora L'ordine Dorico Mi sto impappolando il cervello No lanciamo un appello Scriveteci un commento Per il terzo ordine Di questa Dell'arte cosa è greca Sì Sì Mi stavo immaginando come sarebbe Ginger metallaro Con i capelli colori che ho messo Sì perché io ho rivelato che anni fa mi vestivo un po' largo Sì ma largo non vuol dire che ero metallaro Era un punkabest Sì Sì come no Big girl Mi ha messo Una bella zia Ragazzi Ragazzi Qua tipo ci sgridano Visto che Ah ci sta guardando Ci sta guardando alla fine Andiamo a salutare la rana No no Ma è vero Boys and the girls room Ma non è vero Ma cos'è ma non è vero Ma è una fontana tipo C'è il buco sopra Eh io la riprendo ma non si vede niente Ma non va schifo lo stesso Non si vede Vicky Quanto è stato sembra una persona Vabbè Noi ce ne andiamo Ce ne andiamo Ciao Sono lei Aspetta Sono lei Che ore sono? 4.30 Durato un po' Quanto è durato Perché mi ha messo 8 dollari 5 minuti Vabbè Non si vede niente in questa scena Ma è meglio Al buio siamo sempre più fighi Ciao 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 Ciao